Oggi parliamo di un problema che è molto frequente quando si ha a che fare con delle icone in formato SVG, ossia per chi non lo sapesse quel formato ormai standard per le icone sul web che permette di scalare l'immagine senza mai perdere qualità anche su schermi molto grandi. Il problema consiste nella possibilità di cambiare colore a queste icone in formato SVG, che come vedremo in realtà è abbastanza immediato se l'SVG è direttamente embeddato dentro al codice, ma è molto meno immediato se, come più spesso accade, questo SVG è inserito tramite un tag img o tramite una background image, quindi in sostanza tramite un URL esterno. Bene, ho qui davanti a me un semplice markup in cui sono andato ad includere la stessa icona, questa qui di YouTube, in due modi diversi. Il primo modo è questo, quindi ho embeddato semplicemente il mio SVG inline con tutto quanto il path. Il secondo modo invece è questo qui, tramite un elemento image vado a specificare l'attributo source, in questo caso l'URL punta ad un'immagine che io ho qui localmente nel mio progetto, ma questo potrebbe essere un URL che punta anche a un'immagine remota, diciamo, non farebbe alcuna differenza. Il primo modo sicuramente ci dà più libertà di manipolare il nostro SVG da CSS, siccome quando noi andiamo a definire un SVG inline, quindi embeddandolo completamente nel nostro markup, una delle cose ad esempio che possiamo fare è quella di modificarne il colore direttamente da CSS. Ad esempio, noi potremmo dire che quando facciamo over sul nostro SVG vogliamo cambiarne il colore. Questo si fa con la proprietà fill, a cui diamo semplicemente come valore il colore che vogliamo ottenere, diciamo ad esempio red, e vediamo che il risultato è che quando io passo con il mouse sopra all'icona di YouTube, questa diventa rossa. E fin qui chiaramente tutto ok. Il problema è che questo modo di includere le icone spesso non è vantaggioso, intanto perché il codice HTML può facilmente esplodere in dimensione se pensiamo che questa comunque è un'icona tutto sommato semplice, e possiamo tranquillamente però arrivare ad avere un SVG con dei path da magari centinaia o più righe di codice, senza contare che poi in un sito avremo una marea di icone solitamente. E senza contare che a volte è proprio impossibile modificare il markup perché magari stiamo utilizzando un componente esterno o un CMS che semplicemente ci mette a disposizione un image, un tag image, e noi possiamo solamente andare a modificarne la source. Quindi a questo punto è lecito chiedersi se la proprietà fill si comporti allo stesso modo anche nel caso di immagini. Quindi noi proviamo a dire che all'over sulla nostra immagine vogliamo avere un fill red, e però purtroppo vediamo che non è così, la cosa non funziona. Infatti, come dicevamo prima, nel momento in cui il nostro SVG non è più inline, ma viene referenziato tramite un URL, perdiamo ogni possibilità di manipolarlo da CSS. Fortunatamente però una soluzione esiste e consiste nell'utilizzo dei filtri CSS. Ho già parlato della proprietà filter nel video in cui andavo a confrontare box shadow e drop shadow, di cui vi lascio la card qui in alto se volete andarvelo a recuperare. In sostanza un filtro non è altro che un effetto CSS che viene applicato in fase di post-rendering dell'immagine, e ci sono vari filtri che possiamo andare ad applicare, ad esempio luminosità, contrasto, scala di grigi, inversione, opacità, eccetera, eccetera. E la cosa interessante è che questi filtri possono essere combinati, quindi qua ad esempio vediamo un'immagine senza alcun filtro applicato, qua vediamo l'immagine a cui viene prima applicato un filtro di seppia e poi un filtro scala di grigio, e qua la stessa immagine in cui i due filtri sono invertiti. Quindi in sostanza noi possiamo andare a giocare con questi valori, e la cosa interessante è che teoricamente, a livello teorico, noi potremmo, a partire da un qualsiasi colore arbitrario, con la giusta combinazione di filtri nel giusto ordine con i giusti valori, andare ad ottenere
un colore, diciamo target del tutto arbitrario. Chiaramente il calcolo di questa catena di filtri sarebbe assurdamente complesso da fare ogni volta a mano, ma per fortuna esiste questo tool che lo fa per noi. Questo tool è stato creato da Barrett Sontag e ha creato appunto questo CodePen di cui vi lascio il link qui sotto in descrizione. E il funzionamento è molto semplice, semplicemente noi andiamo a dichiarare qui il nostro colore target, quindi il colore che vogliamo ottenere, e cliccando su Compute Filters lui ci sputa fuori in output la catena di filtri da andare ad utilizzare per ottenere questo colore. L'assunzione che lui fa è che si parta dal colore nero di base, ma se così non fosse non c'è problema, basta prependere alla catena di filtri come scritto qui a lato appunto brightness 0 e saturate 100% per andare a riportare il colore a un nero puro, diciamo. Dopodiché applichiamo questa catena di filtri e il risultato è che noi andiamo ad ottenere il colore che abbiamo specificato qua come target. Nel nostro esempio vogliamo ottenere un rosso puro, quindi in esadecimale sarebbe FF0000. Andiamo a cliccare su Compute Filters, vediamo che il filtro è stato calcolato, però qua ci dice loss 3,9, il risultato è abbastanza buono. Noi possiamo continuare a cliccare su Compute Filters finché non ci viene fuori un risultato di questo tipo, loss 0, dice questo è un risultato perfetto, quindi abbiamo la garanzia che applicando questo filtro andiamo ad ottenere il colore rosso. Andiamolo quindi ad incollare qui dove andiamo a fare over sulla nostra immagine e ci ricordiamo di prependere il tutto con brightness 0 e saturate 100% in modo da arrivare prima con questi due filtri al colore nero puro e poi con questa successiva catena al colore rosso. Andiamo a vedere se ha funzionato e sembra proprio di sì. Vediamo che il risultato è lo stesso, tranne che appunto qui in questo caso siamo riusciti a linkare l'immagine in maniera esterna e quindi non potendo utilizzare la proprietà fill abbiamo utilizzato questa catena di filtri tramite questo tool che la calcola per noi. Giusto un'ultima nota sulla proprietà filter: se la compatibilità, la retrocompatibilità è una questione molto importante per il nostro sito, vediamo che certi browser, andando molto indietro nel tempo, ad esempio Chrome versione 17, Safari versione 5, eccetera, eccetera, non la supportavano, ma comunque se non ci preoccupiamo di andare così indietro nel tempo, tutti i browser, diciamo, maggiori al giorno d'oggi la supportano senza problemi. Come sempre vi lascio link al codice e risorse utili, tra cui appunto il tool di cui parlavo poco fa, qui sotto in descrizione, e noi come sempre ci vediamo alla prossima.